Ciao a tutti ragazzi e ragazze, ciao, nuova vita, io sono, siamo The The Pro Player, c'è un iscritto, vieni più in qua se no non ti vede, salve, vieni più in qua, se no non si vede la luce, e lui è Wolf, magari c'era un componente nuovo, lui è Wolf, saluta, questo è il suo nuovo saluto, io sono Kryzzerotto, bella tutti, ma vieni qua se no non ti vede, lui è Seraf10, lui si chiama Seraf10, vieni un po' più in qua, lo capisci l'italiano, è più vicino, vieni qua, siamo dei fantasmi, a me non si vede solo la testa, perché io sono vestito di blu, adesso mi metto bianco, così a me non mi vedete, Mi metto blu figlia, no dai, a me mi vedete adesso, abbiamo fatto questo video solo per parlare con voi, di senso, volevamo fare un cazzo di video così alla cazzo di video, così facciamo un incidente figlia, fallo, arbitro rosso, arbitro cornuto, che belle cose che ci sono qua, arbitro cornuto, Oh, cazzo andai, parliamo di questa nostra giornata, per niente abbiamo fatto due video già, in questa giornata, in solo questa giornata, in solo questa, giornata, qui c'è un culo, qui c'è un culo, qui c'è un culo, chi, qua, è vero c'è un culo, non ve lo faccio vedere per l'altra, non lo per coglione, figa mi sto cercando di togliere il giubbino, oh, Aspettate, fatto, fatto, allora, lui magari c'era un nuovo componente, e c'è puzza di merda, no davvero c'è puzza di merda, Wolf non si fa, cazzo vuoi? No adesso non c'è più, e vabbè, come vi abbiamo già detto, lui sarà il nostro nuovo componente, ci chiamerà Seraph10, Ci arriviamo a venti like, faremo un giro nudo, lo fa lui, lo fa lui però, lo fa lui, no dai scherzo, arriviamo a venti like, ci facciamo biondi, ci facciamo biondi, Certo, certo, mi tingo i capelli, certo, io mi tingo biondo, ho le sopracciglia nere, io mi metto la banana in testa e basta, Andiamo con i vostri delle femmine, andiamo con la gonna, con il reggibetto, il reggibetto è dei maschi figa, questo, il reggiseno si macchica, E vabbè, comunque vi raccontiamo la nostra giornata, si dai raccontami, inizia sera, inizia sera, dai, inizia Wolf, inizio io, Allora, questa giornata è stata molto reticosa, e allora, oggi siamo andati a scuola, mi sono rotto il cazzo tutto il giorno, hai rotto il cazzo di muoverti, stai qua, non hai tela merda, davvero, Vabbè allora Adesso sono puliti i profumati di merda No adesso le puoi Dio che è passato Fatti cose già perché è mercoledì Ho saltato fatti giù E vabbè Poi abbiamo fatto questi due video Uno è la crossbar challenge Che ho vinto io E poi ho vinto io Nell'altro video Che è la giro challenge Ho fatto tre cose Lo guardate voi Capito? Amare Fa' il culo a wolf Fa' il culo a cri Dai Sera Cosa perdiamo? Scivolo Allora davvero Se arriviamo a 20 like Ci vestiamo da femmina Però non ve lo facciamo vedere Certo che ve lo facciamo vedere Ovvio che ve lo facciamo vedere No 20 like facciamo tirar fuori il pene No Quello è te Allora tutte le cose che sta dicendo Le fa lui No Sì No Biondo No Si fa biondo Sì La donna Nudo E fa vedere il pisello Lui Sono lui No Lui Vuota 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 Poi Allora Se arriviamo davvero a 20 like Ci vestiamo da donna Niente Fuori il pisello Ma bene Perché Ma solo tipo la buona Eh Sì Se arriviamo a 20 like Se viene A penso che non arriviamo così tanto Infatti 20 like 5 5 5 2 3 E sono A 3 2 3 like Abbiamo avuto 20 visualizzazioni Sono troppo grandi Abbiamo solo 12 Ora che facciamo 20 like Addio 20 like Facciamo festa Con questa idea La donna Ma solo noi tre Ci guardiamo Non gli altri No Andiamo in giro Certo Andiamo in giro E facciamo il video Con la mia cosa Quella la Sai Bastone Andiamo in giro Cioè al parco Sono noi No andiamo Tipo in giro Andiamo fino a Sarnico Porco cane Fino a Sarnico Ci fanno la foto No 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 Andiamo qui Facciamo un giretto Andiamo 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 Allo Toro Ci giochiamo un po' Calcio Così Facciamo la crossbar Un'altra No scherzo Facciamo un altro video E vabbè Questo video Finisce No Sì Sì No dai Continuiamo Di cosa parliamo Di sto cazzo Oh Lavo i vetri O di Kelly Cazzo c'entro Cazzo ridi Ancora giocano Qui la figa E' da tre ore Che tu ha campionato Ehi Mi serve il campo Io porto Ehi Adesso dobbiamo tagliare No Che tagliare Via Cazzo te lo fregano Dai Metteteci un like Anno due Sennò vengo A casa vostra Sì Tu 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 Che mi stai guardando Tirare schiaffi Merdina Mucca Mu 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 Mucca Mucca Senti tiri un bastoncino Lo vai a prendere No Mi dispiace Dai Ale Raccontaci Dalla tua giornata Se ti tiri il pisello Sì Però Eee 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 Vuoi dire che sei frocio Dai Ale No Se te è frocio Voi lo vai a prendere Te è frocio Dai Ale Dai Dicci Allora Raccontaci la tua giornata Allora Qua l'ha andata bene Mi sono rotto i coglioni Perché la Luli Vabbè Addio Domani mi interrogano Non ho studiato un cazzo Come al suo Prenderò a 5 e mezzo Ma se sei andato al professore Ah Ho fatto il riassunto Di tre pagine Gli esercizi E basta Dai raccontaci la tua giornata Io ho fatto lo stesso Di Uguale a Pagno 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 Allora Presidente Lui è venuto a casa mia Quando ho giocato alla play Che ho pronto sempre Io 3-4-0 Lui Bayer Io avevo una squadra di merda Aveva una stella Lui aveva Bayer Indovinate chi ha vinto Lui No scherzo ho vinto io 1-0 Io avevo di culo Sì contro il Bayer Io ho fatto il Noia Fammi una pippa Allora No Milani Si che abbiamo vinto 4-2-4 Real Una volta Eh Una volta No Milani Si Nella realtà abbiamo vinto 4-2-4 Che cazzo lo dire Vabbè questo video finirà Non è vero Si dai facciamolo finire Che siamo già Questo video finisce qua Metteteci un like Guardatelo Iscrivetevi Iscrivetevi E scopatevi E pisciatevi E Ciao Andate a cagare Beh